Noi siamo della sostanza di cui sono fatti i sogni e la nostra piccola vita è circondata da un sonno. E tu ti sei preso Milano? Io ora mi prendo Napoli! Sono salito a porto della nave del re! Ora i miei amici sono tutti alla mia mercè! A breve le mie fatiche finiranno e tu avrai la libertà! Freedom! Freedom! Che cosa hai detto? Stranno riposo, dormire ad occhi aperti, stare in piedi... Nobile Sebastiano, sei tu che lasci dormire, morire anzi, la tua fortuna e chiudi gli occhi mentre sei sveglio! Tu stai russando? Ma nel tuo russare c'è un senso! In aria... o sulla terra... Seduto su una riva... Mentre piango il naufragio del re mio padre... Questa musica mi scivola accanto sulle acque... Aria... Lascia che ti ricordi ciò che hai promesso e che tu non hai mantenuto affatto! Che ti ricordi? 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 Le potenze che rinviano ma non dimenticano hanno infiammato i mari e i lidi! A te, Alonso, hanno tolto tuo figlio! Nos! No! Don't cry... On a pat's back... I don't fly. Fly! Fly! Oh, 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 oh.